A Teramo, dopo due anni dal passaggio di gestione del parcheggio a pagamento, la società EasyHelp è stata introdotta una nuova politica di tolleranza per i parcheggi. Gli automobilisti ora hanno la possibilità di regolarizzare il pagamento della sosta senza incorrere in sanzioni, purché lo facciano entro la fine della giornata in cui il ticket è scaduto. Non ci saranno più sanzioni per coloro che hanno un ticket scaduto e quindi sarà possibile sanare attraverso i parchimetri ma anche online la sosta dovuta, più un piccolo aumento di 3 euro. Questo perché chiaramente ci potrebbe essere la possibilità che l'automobilista parcheggi metta solo mezz'ora, anche se deve sostare di più, con la speranza che l'ausilio del traffico non se ne accorga e che quindi possa poi andare via pagando meno di quello che chiaramente ha sostato. È una modalità che si applica in diverse città d'Italia con in realtà delle penali che sono molto superiori alle 3 euro nel resto d'Italia, si va dalle 5 euro in su. Quindi noi abbiamo voluto lasciarla bassa e chiaramente l'avviso di cortesia però non deve essere una prassi ma deve essere chiaramente utilizzato solo in caso di reale necessità da parte del guidatore. In caso di ticket scaduto gli ausiliari del traffico emetteranno un avviso con un codice univoco che permetterà all'automobilista di pagare l'importo dovuto con un costo aggiuntivo di 3 euro entro le 20 e 30 dello stesso giorno. Il pagamento potrà essere effettuato attraverso i parcometri, il sito web dedicato o presso l'ufficio di Teramo Parcheggi. Questa cortesia è valida solo per i ticket scaduti mentre per i ticket non esposti si applicheranno le sanzioni standard. Ricordiamo che abbiamo la possibilità di utilizzare le app che ci consentono in qualsiasi momento di prolungare la sosta, tra l'altro anche con delle notifiche che ci avvertano che la sosta sta scadendo e quindi abbiamo tutti gli strumenti adesso per evitare che ci siano problemi. Però la cosa più importante era evitare che le auto venissero sanzionate per il ticket scaduto.